Mangia sano, scegli i produttori del tuo territorio, dal coltivatore al consumatore senza intermediari. Genuinità, territorialità, convenienza. Coldiretti e Campagna Amica Nuoro Ogliastra ti invitano al mercato di Campagna Amica. Ogni sabato mattina, nell'esclusiva location dell'ex Made in Nuoro in Piazza Mameli, la tua spesa è all'insegna della genuinità. Decine di stand con prodotti locali come frutta e verdura, formaggi, pescherie, pasta fresca e prelibatezze locali per sostenere i produttori del tuo territorio. Coldiretti e Campagna Amica Nuoro Ogliastra ogni sabato mattina dalle 8:30 ti invitano al mercato di Campagna Amica per mangiare genuino, per stare meglio. Ogni volta che entro qui so che ci sei, sempre al mio fianco. Sono pronto a sostenerti in tutti i reparti, corsia dopo corsia. Dagli alimentari al sushi sul momento, passando per macelleria e pescheria. Insieme sposiamo solo la qualità. E se non hai voglia di cucinare, scopri la freschezza del reparto gastronomia. Delizie pronte da gustare, buone come fatte in casa. Vivi la tua spesa con amore all'Eurospar Tortolì. In offerta birra cruda Icnusa 66 CL a 99 centesimi, patatine Crocchias classiche o rustiche 180 grammi a 1,49 euro. Gelato affogato Cardor Algida, vari gusti 500 grammi a 3,99 euro. Caffè Kimbo Aroma Italiano 2 per 250 grammi a 6,99 euro. Eurospar, via Bertolotto 2, Tortolì. Tutti i giorni, orario continuato dalle 8:30 alle 21. C'è un luogo dove si sta davvero bene, dove i profumi sono inebrianti e dove la simpatia e la cordialità sono di casa. Icnos Aristopub, la pizzeria e il ristorante da vivere con tutta la famiglia, gli amici o la persona speciale. Le pizze sono cotte nel forno a legna e vengono proposte in tantissime varianti super gustose. Il ristorante segue la tradizione sarda, dalle ricette antiche a quelle più moderne, e solo con prodotti freschi e selezionati. Icnos Aristopub, in pieno centro, in via Monsignor Virgilio 42 a Tortolì. Per info e prenotazioni 0782 4504 12. Seguici anche su Facebook e Instagram. EMI, cos'ha da dire sul capitolo EMI? Guardi, vado da lei perché è flessibile con gli orari. Vado da lei perché è come se lei venisse a casa mia. Vado da lei perché qualsiasi colpo di testa mi venga, lei è pronta a dirmi stai facendo una cazzata. Insomma, vado da EMI perché è EMI. EMI Beauty Hair. Dal riccio al liscio o dal liscio al riccio non è un gioco di parole. Dietro c'è un'alta professionalità. Che sia colore, piega, stiraggio, permanente o ricostruzione, EMI Beauty Hair ti soddisfa senza distruggerti la testa. EMI Beauty Hair, via Macomer 1, dietro Banca Intesa a Tortolì. 0782 62 36 84. Ancora buongiorno a tutti e a tutte da Federica Melis, ben trovati al secondo appuntamento della mattina con Stella Dice Che, questa volta con il notiziario e le news dall'Ogliastra. Partiamo oggi da Tortolì. Passo decisivo per il futuro dell'area dell'ex cartiera. Il Consiglio Comunale ha approvato all'unanimità dei presenti l'acquisizione al patrimonio comunale del compendio industriale di 35 ettari che la Regione Sardegna cederà all'ente per il prezzo simbolico di 258,25 euro. La deliberazione rappresenta l'ultimo tassello di un lungo percorso amministrativo avviato anni fa con l'obiettivo di rilanciare una delle più importanti aree produttive dell'Ogliastra. Il compendio, già di proprietà della società regionale Sarind, era stato destinato alla riconversione industriale dopo la chiusura dell'attività della cartiera, inserito nel master plan per la creazione del polo della nautica di Arbatax. L'operazione nasce dalle decisioni assunte dalla Regione nell'ambito del piano di razionalizzazione delle società partecipate. Dopo la liquidazione della Sarind, la Giunta regionale ha confermato più volte la volontà di trasferire l'area al Comune, mantenendo il vincolo di finalità pubblica e produttiva e prevedendo la successiva messa a disposizione delle aree al Consorzio Industriale Provinciale dell'Ogliastra. L'area, come detto, si estende per 35 ettari, è considerata strategica
critica per lo sviluppo economico del territorio. Parliamo di aree pregiatissime a bocca di porto. Negli anni la regione ha destinato oltre 4 milioni di euro per le opere di urbanizzazione e infrastrutturazione necessarie alla riqualificazione del sito e alla futura localizzazione di nuove attività produttive. Durante la seduta consiliare l'assessore Fausto Magia ha ripercorso l'intero iter che ha portato all'approvazione dell'atto, evidenziando l'importanza dell'operazione sotto il profilo urbanistico, patrimoniale e occupazionale. L'acquisizione, ha sottolineato, consentirà di accelerare il processo di recupero dell'area e di creare le condizioni per nuovi investimenti e opportunità di sviluppo. Con il voto favorevole dei 13 consiglieri presenti, il Consiglio ha espresso formalmente la volontà di acquisire il compendio e approvato lo schema del contratto di compravendita. La stipula definitiva quindi dell'atto resta subordinata all'annullamento degli atti espropriativi adottati dal Consorzio Industriale Provinciale dell'Ogliastra nel 2023 alla conclusione del procedimento amministrativo ancora pendente davanti alla giustizia amministrativa. Una volta completati questi adempimenti, l'ex cartiera di Arbatax potrà entrare ufficialmente nel patrimonio comunale e avviare quindi una nuova fase del suo percorso di riconversione produttiva. Questo succede dopo quasi 20 anni. Andiamo avanti, restiamo su Tortolì. Il comune conferma il divieto di fumo su tutti gli arenili del territorio comunale. L'ordinanza sindacale che rinnova e rafforza il provvedimento già adottato dal sindaco Ladu nel 2025 punta a tutelare la salute pubblica, contrastare l'inquinamento ambientale e preservare il decoro delle spiagge. Il divieto riguarda residenti e visitatori, si applica a tutte le spiagge ricadenti nel territorio comunale. Sarà consentito fumare esclusivamente nelle apposite aree attrezzate e segnalate, comprese quelle eventualmente predisposte all'interno delle concessioni balneari, dove dovranno essere installati posacenere e dispositivi per lo spegnimento dei mozziconi. Alla base del provvedimento vi sono le evidenze scientifiche sui danni provocati dal fumo attivo e passivo, con particolare attenzione alla tutela dei soggetti più vulnerabili. Per chi non rispetta il divieto sono previste sanzioni amministrative da 25 a 500 euro con pagamento in misura ridotta pari a 50 euro. Il controllo sull'applicazione dell'ordinanza sarà affidato alla polizia locale, alle forze dell'ordine, alla compagnia barracellare. Le nostre spiagge sono un patrimonio da vivere, rispettare e proteggere, ha detto il consigliere comunale con delega all'ambiente Riccardo Falchi. Per questo il comune ha istituito il divieto di fumo su tutti gli arenili, per una misura per tutelare la salute delle persone, preservare l'ambiente e mantenere le spiagge più pulite e sicure. Prendersi cura del nostro mare e delle nostre spiagge è una responsabilità condivisa, dice il consigliere di maggioranza Riccardo Falchi. Restiamo ancora su Tortolì perché parte oggi il servizio di navetta notturna gratuita promossa dal comune per agevolare gli spostamenti estivi tra il centro, Arbatax e Porto Frailis. Da oggi quindi è disponibile il percorso completo del servizio, pensato per collegare i principali punti di ritrovo, le aree della Movida e gli appuntamenti che animeranno il territorio nei mesi estivi. La navetta consentirà a residenti e visitatori di muoversi in modo più semplice e sicuro durante le ore serali, offrendo un'alternativa all'uso dell'auto privata e favorendo così la partecipazione agli eventi in programmazione durante la stagione. Nella mappa diffusa dall'amministrazione comunale sono indicati il tragitto, le fermate e gli orari delle corse. Il servizio sarà attivo per tutta l'estate secondo un calendario differenziato. Nel mese di luglio nelle notti tra giovedì e venerdì e tra sabato e domenica, mentre dal 6 al 23 agosto ogni notte, dal 24 agosto al 6 settembre nuovamente nelle notti tra giovedì e venerdì e tra sabato e domenica. La navetta completamente gratuita sarà effettuata in via sperimentale con mezzi da 29 o 50 posti. L'iniziativa punta a migliorare la mobilità serale nel territorio comunale e favorire una fruizione più agevole delle località costiere delle manifestazioni estive, contribuendo quindi a una maggiore sicurezza negli spostamenti notturni. Ci spostiamo ora a Barisardo, grande festa per il 100° compleanno di Grazia Todde che il 2 luglio 2026 ha raggiunto
Quindi ieri lo straordinario traguardo dei 100 anni. L'amministrazione comunale ha voluto celebrare la concittadina con un messaggio di auguri e riconoscenza per una vita vissuta all'insegna della dedizione, del lavoro e dei valori familiari. Nata a Barisardo il 2 luglio 1996, Grazia Todde, conosciuta da tutti come zia Grazia, è la maggiore di 3 sorelle, nubile per scelta, ha dedicato gran parte della sua esistenza alla famiglia, costruendo un legame profondo con la sorella Pierina e contribuendo con affetto e generosità alla crescita dei nipoti, ai quali ha trasmesso insegnamenti, valori e ricordi preziosi. La sua lunga vita è stata segnata anche dal lavoro nei campi, dai sacrifici di un'epoca diversa, affrontata sempre con spirito di servizio e grande forza d'animo. Anche oggi zia Grazia conserva una notevole lucidità mentale. Fino a tempi recenti ha continuato a dedicarsi alle sue passioni, tra cui la lettura, la realizzazione di pizzi artigianali, la preparazione del savregula e i movimenti di convivialità con parenti e vicine di casa. Secondo la stessa centenaria, 3 sono gli elementi che hanno contribuito a una vita così lunga: una salute che considera un dono del Signore, uno stile di vita semplice e sano e l'affetto costante dei propri cari. Andiamo avanti e chiudiamo tornando su Tortolì, perché dopo il successo del debutto la rassegna Incontri Ravvicinati torna questa sera a Tortolì con uno spettacolo che intreccia sport, diritti ed emancipazione femminile. Alle 21:30 al Teatro Tenda San Francesco andrà in scena Le Fuorigioco, una dichiarazione di indipendenza, monologo di e con Michele Vargiu diretto da Laura Garau. Lo spettacolo racconta la straordinaria vicenda del gruppo femminile calcistico milanese, la prima squadra di calcio femminile nata in Italia nel 1932, un gruppo di giovani donne che in piena epoca fascista sfidò convenzioni sociali e pregiudizi per inseguire una passione allora considerata incompatibile con il ruolo femminile. Attraverso le storie di Rosetta, Losanna, Marta, Maria e altre protagoniste, il racconto ripercorre una battaglia silenziosa ma rivoluzionaria, fatta di determinazione, coraggio e desiderio di libertà, una storia che anticipa di decenni le conquiste dello sport femminile italiano e che ricorda come il calcio giocato dalle donne abbia dovuto attendere molti anni prima di ottenere un riconoscimento ufficiale. Coprodotto da Compagnia Vaga Meridiano Zero, Le Fuorigioco ha ottenuto importanti riscontri di pubblico nelle numerose repliche già rappresentate, grazie a una narrazione intensa che restituisce dignità e voce a una pagina poco conosciuta della storia italiana. L'appuntamento rientra nel programma di Incontri Ravvicinati, che fino al 28 luglio porterà sul palco del Teatro Tenda San Francesco 9 spettacoli dedicati al teatro di narrazione ed autore. L'ingresso è a offerta libera e consapevole. Chiudiamo così il notiziario di oggi, torniamo lunedì con la rassegna stampa. Grazie per averci seguito, grazie alla regia di Roberta Loi, buon fine settimana a tutti e a tutte.